Ragazzi siamo tornati oggi su gmod in compagnia di Dexter fanto e cileno con una delle modalità più divertenti di sempre prop hunt per chi non sapesse come funziona in propante si divide in due squadre Cacciatori e prop quest'ultimi con il potere di poter assumere le sembienze di qualsiasi oggetto presente nella mappa Ai cacciato rispetto al ruolo di scovare i prop come nascondino Pio o meno arriviamo a 10k like per altri episodi Consigliateci nei commenti chi altro chiamare come ospite Detto questo non mi resta che augurarvi Buona visione Dove sei Fanto? Qua dietro di te Quella che sono diventato io Dove l'hai presa quella? Qua sopra Come ci arrivo? Sono troppo basso Dove siete? Aiuto Sto spostando WTF Spoon guarda la potenza Non ti posso guardare perché sono immobile Ok Ma che cazzo Io li ho buttati un figo addosso Era bella la mia La mia statuetta Loa Si peccato che lì non ci sia nessuna statuetta Loa Spoon Guarda Non pensavo ci fossi un figo Ma Fanto ma perché te le cerchi? Oddio La cazzo LOL Ehi sei io Ma perché non lo vedete Fanto? Adesso se sei un uomo fai partire un taunt Dov'è? Penso che Andrea non sape neanche si può spostare con la cosa che sei tu Eeeeeh Rapponi rai Vieni qua merda No mi sono bloccato Forca Fanto sei troppo pro a questo gioco comunque Frias Che cazzo di armato Frigorifero Frigorifero Infatti mi ci han detto Ce ne sono due Come sarà? Oh shit Ma tommeno è morto Fanto L'ho trovato io nei bagni In un glitch è morto Oddio Si ma il bello è che sono dato Io ho buttato il frigo Mi sono trasformato nel frigo In tutto questo voi stavate passando Non accorti di niente Oddio c'è il topolino gigante Il topolino è Dexter? Ah ah Se pareva Sono io Topolino sopra il micro oggetto Tutti sulle mani Io con mini Tu le pippe E mosce Buchi sulle mani Che cazzo insulti mini Che sei froscio Già si sa Ma quale paperina Prendi sborra qui Qua e qua Ok allora Dottor Spawn Questo tavolo si è mosso Ma che Si sta muovendo tutto Sono i fantassi Stanno state lontani da quel tavolo Che è impossessato Per me è ancora in giro colazione Ma dove cazzo Corri Falto per me questo tavolo Vero Non posso Non posso Gira con questa mano enorme Manco Gianni Morandi Dobbiamo buttare giù tutto ragazzi Sento puzza di Ho sentito un ai Noi stiamo indagando su tutto Vieni vado qua Qualsiasi cosa potrebbe essere un prop Questo scabello non c'era qui Ma no Ma quanto se lo ricorda tutta la mappa memoria Ma ci è uno scabello? Che cazzo? Ma ci è? No Siamo pagato il gioco Perché sono morto io E quindi È una bottiglia È diventato uno scabello ragazzi Trovate uno scabello Non è difficile Ragazzi io ce l'hai non lo conosco È una sedia come al solito È lo scabello che era camper Come prima che io sono diventato la tua cosa piccola Alloa family Dove essere in bagno Ti avevo visto bastardo Dove sei? Ci l'ho preso eh Ti ho visto che li rincorrevi Pertanella Porca puttana Ho sfondato tutto Eh Addio povero Oh Ho visto Chi c'è qui? Quanti è una granata Beh nel dubbio È morto qualcuno What the fuck? Oh Spawn è morto Perché sto bruciando In un proprio crevatorio Benvenuto ad Auschwitz Cos'è che hai risposto esattamente? Eh appunto Si è buttato dentro le granate Era una statuetta La statuetta Noah Mi hanno messo perfettamente Sulla scrivania E sembra un arredamento Eh peccato che Ti ho visto entrare Ho visto aprirsi e chiudessi la porta Ho buttato una granata per precauzione Si ma per precauzione non vale Che manca adesso? Fanto Puoi premere F3 Dexter per fare i versi Ma non quando sono vicini Che camper c'ha le astro e Ma Dexter ma tu Dexter ma guarda che profanto funziona Che tu vuoi diventare un oggetto Vai in piedi Vai nel bagno Corri nel bagno Si gru nel bagno Guarda Tutto nella norma Ma non muore Ah è morto Ma sei troppo ordinato per i miei gusti Se ne accorgono Ma perché ancora la statuetta L'ho dentro nel coro No non è possibile Oh shit Oh shit Mi escono le mani Ma si ma questo gioco è così buggato Che la vedo io Ma voi non la vedete probabilmente Mi escono le mani Perdono la camper Fanto ciao Ciao camper Ciao Fai qualche verso Che bello Vi guardate E girano l'angolo Sono ovunque Ciao cileno Mi ha fatto male Bello con le banane camper Camper basta rompere le palle alle banane Per dubbio Dove sarà Fanto? Ora come a parte le sperate Trovare in fretta Ah corri Eccolo Dov'è? Dov'è? È scappato Porco 2 Ce l'ho in mano E quindi l'ho perso Fanto ma sei nel muro Sei sei introvabile Mi sono buggato No Che palle Oh ok Oh ma ce la fai? Che zio Cosa sto sparando Ma Fanto ma Non lo so È drogato Ce l'ho è drogato Quel cazzo mi trovo così Oddio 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 Cos'era? È una statuetta Che era anche una bottiglia Ero una statuetta Nella bottiglia Dove siete Merdino Ma muori Troppe lattine qua ragazzi Dovevo mettere l'SMG E sparare Puttana È lì Sento le voci che escono dal banner Ragazzi Attenti se c'è qualcuno A tutta velocità Ok mi preparo fuori Qui entrate dentro Protone di esecuzione dentro Forza Forza Eh non si apre la porta Io sparo Ragazzi siamo inchiodati Che ridono Erano incassati nella porta Che troll Giuliani mi hai visto Hai visto cosa sono io? Sì Bastardo Sento che fa Ai Ci può sbagliare da sto gioco di me Ci può sapere A me Ti fosse qualcuno Ce l'ho fatta Se volete fare le cose Zuzze Ma è in bagno Continua a troll Ragazzi c'è qualcuno in bagno Famo ciao Ragazzi è in bagno Non è possibile Con la torcia che cerca In bagno Ci sono le voci che arrivano Dal bagno Mi sento male Ma c'è un bagno Ma c'è un bagno intestino Non capisco E' qua dentro dai Dov'è? Non c'è nessuno Mi sento male Ma lo senti che arriva dal bagno? Dove sono? Dove sono? E' il bagno c'è? Conosciamo che a 10 secondi Mi rivelo Va bene Io vi dico che è umido E' umido Dici che? Capper dove sei? Io ve li faccio i cosi le voci Perché Marvin Ho fatto una 20.000 Ma tu sei quello lì? Si sei quello lì L'ho preso L'ho preso Ho preso il cileno Cileno di merda Dov'era? Stava correndo qua fuori No È stato bellissimo Oddio Capper Hai 30 secondi per mettere un taunt Ma ti beccare Sta demolendo tutto Capper parla Ma che 10 secondi mi rivelo Ma parla No E' qui la scatola la scatola Fattelo fuori No No L'ultimi secondi L'ultimi secondi Quattro Quattro Quando è morto cileno Camper ha riso troppo Come se avesse visto la scena Ma sei tu quello cileno Ah si sei tu Poi l'ho visto esplodere Ragazzi Questo era ProPunt Sul Gmod Spero che il video vi sia piaciuto Arriviamo a 10.000 like Per altri episodi Ringrazio Panto Cileno E Dexter Per aver partecipato a questo video Direi che per oggi Possa bastare Dal camper Da Spawn E da Cile E da Panto È tutto Noi ci vediamo Dove Quando come Come Ma con un prossimo video Asgan away